Ave Regina, pulzella amorosa, Stella marina che non stai nascosa, Luce divina, virtù graziosa, bellezza formosa di Dio sei semblanza, Templo sacrato ornato vasello, annunziato da San Gabriello, Cristo incarnato nello tuo ventre bello, frutto novello con grande lettanza, Verginità di a Dio prometteste, umanità di con Lui congiungeste, Con purità di tu silparturisti, non conoscendo carnal delectanza, Fosti radice in cielo plantata, madre nudrice a Dio disponsata, Imperatrice tu sei deificata, nostra advocata per tua pietanza, Fresca rivera ornata di fiori, tu sei la spera di tutti i colori, Guida la schiera di noi peccatori, sica savori della tua benianza, Ave Maria di grazia plena, tu sei la via che a vita ci mena, Di tenebria tra esti e di pena, la gente terrena che era in gran turbanza, Donna placente che si foste umana, fonte sorgente sovrogne e fontana, Istievi a mente la gente cristiana, che non sia vana la nostra speranza, Umiliasti la summa potenza, quando uncillasti la tua sapienza, Signorigiasti con grande eccellenza, sì che licenza di far perdonanza, Vergine pura con tutta bellezza, senza misura è la tua grandezza, Nostra natura recasti a franchezza, che era avvilenza per molta offesanza, Di la dolzore che in te è tanta, lingua nel cuore non po' di cerquanta, Carzo dottore di voi donna canta, Virgine santa con tutta onoranza.